Un white party per salutare l'estate, quello andato in scena venerdì scorso a Domenia al B-Side Ice. Con la musica di RVL e la radio si è ballato fino a mezzanotte, orario massimo nel capoluogo cusiano consentito per far musica. Per invogliare i giovani ad uscire, prima il proprietario del pub ha proposto dalle 21 alle 22 tutti i cocktail a metà prezzo, mentre per chi si presentava indossando qualcosa di bianco, il cocktail Sex on the Beach era a prezzo agevolato. Un successo quello del white party che bisse i precedenti party legati sempre a un cocktail, prima Mojito e successivamente Vodka Red Bull. Prossimo appuntamento col B-Side e il DJ set di RVL, venerdì 7 ottobre con il Ciupito Party, da non perdere!